Alla bocca di quel prete esce un gran vento di tempesta Bisogna farlo tacere Conosci i venti di tempesta? Questa mi è nuova Ehi Vor, un bel giorno per una gita Somma ha detto che ti avrei trovato qui Qual è il piano? Vogliamo liberare il mondo da un prete che vomita l'odi per l'albermanno E che riversa le offerte negli scrigni di Wickwood Quindi ecco il piano Entriamo, sconziamo il prete e torniamo da Somma Farai infuriare Wickwood Perché ti sei unito all'armata di Somma? Siamo sbarcati in Inghilterra insieme a Guthrum La grande armata d'estate, così ci chiamavano Poi Guthrum mandò nel Wessex e Somma si propose come Yarda Avrei voluto farlo anch'io Cosa faresti se fossi tu, lo Yarda? Condurrei la città a modo mio Non darei molto peso alle opinioni di Birna e Galin Ne fidi di loro? Non dico questo È che Birna ha i piedi ancorati a terra e Galin ha la testa fra le mure Se dovessimo affrontare pericoli mortali, temo che nessuno dei due sarebbe in grado di guidarci Tu c'eri quando Guthrum ha nominato Somma a Yarda Come sta? Ero felice per lei Con Somma al comando, l'argento ha iniziato a scorrere e la gente a danzare Il commercio è il suo pane Certo rimpiango di non essermi fatto avanti e di non aver ricevuto l'onore di guidare una città Ma è acqua passata Somma è la mia Yarda e io le ho giurato lealtà Non c'è Dio che possa farmi cambiare idea Che noti servono ad un abile costruttore navale? Pazienza e amore Conosco le mie navi come un padre conoscio un figlio Ma serve anche molto argento per costruirle Regno solito, vela peresistente, vetture costose Il giallo che uso, per esempio, deve essere importato Un prezzo alto per un colore vivace Credo sia per questo che qualcuno mi ha rubato della pintura La tirante Grazie della chiacchierata, Liffa Ora pensiamo a nemmeno Hai ragione, hai ragione Il lacché di Wigwood avrà ciò che si merita I miei guerrieri distrarranno i soldati sassoni di guardia Noi due troveremo in breve Sai, preferirei di gran lunga un approccio Prenditi un incontro da mia pazza Inchia il Signore! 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 Inchia il Signore!